Atto di affidamento alla Madonna delle Grazie. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Maria, Regina delle Grazie, Madre di Dio Immacolata, a te ci rivolgiamo per chiedere la tua protezione. Accompagnaci nel cammino della vita e tienici per mano, specialmente quando le tentazioni si fanno più forti. Soccorrici, o Vergine Santa, nella nostra fragilità e nei nostri fallimenti. Mostraci, o Vergine delle Grazie, la via che conduce a Dio. Aiutaci, o Maria, Madonna delle Grazie, a fare sempre la volontà del Padre nostro che è nei cieli. Fa, o Benedetta, fra tutte le donne, che noi possiamo sempre annunziare con la parola e con la vita le grandi opere di Colui che hai portato nel tuo grembo. Cristo Gesù, Salvatore nostro, benedici, o Madre di tutte le grazie, il Papa, i Vescovi, i Sacerdoti e tutti coloro che a te ricorrano. Dona pace alle famiglie e concordia fra le nazioni. Regina delle Grazie, e Madre nostra dolcissima, rivolgi i tuoi occhi misericordiosi verso noi, i tuoi figli, che gemmiamo e piangiamo in questa valle di lacrime. O Sovrana del cielo e della terra, o Madre nostra cara, ascolta le nostre preghiere e prega per noi, adesso e nell'ora della nostra morte. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Amen.